Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti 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 A tutti voi, qui riuniti con fede per la festa della Madonna della Salute, conceda il Signore la salute del corpo e la consolazione dello spirito. Amén. E la benedizione di Dio onipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amén. Glorificate il Signore con la vostra vita. Andate in pace. E prendiamo la grazia di Dio. Non è stella più bella di te, bella, tu sei canzone, da più bella luna, per le stelle più belle. Non sono belle a partire. Non è stella più bella, non è stella più bella, non è stella più bella. Non è stella più bella, non è stella più bella, non è stella più bella. Non è stella più bella, non è stella più bella, non è stella più bella.